la Cina qua è sviluppata. Se vai in Cina lì, quante persone tu troverai con il nome dell'Europa qua? Vedi, quante persone? Può essere anche 5%. Ma se tu vai da un paese africano, tu trovi i nomi dell'Europa qua, 95%. È di là che c'è l'errore. San Francesco, io per esempio se prego San Francesco, allora San Francesco era un europeo italiano, significa che lui per rispondere tutte le benedizioni e le grazie, se vuole rispondere dall'Italia, non dal nostro paese, vedi, bisogna pregare i nostri santi e così la benedizione, tutto l'aiuto porta nel nostro paese. Perché l'Africa è povera? È una cosa anche così, perché in Africa si prega di più, ma come si prega dei santi europei, tutta la benedizione e tutta la ricchezza avviene qua in Europa. Il cimitero è un luogo sacro, come le chiese, come le moschee, come le sinagoghe, luogo sacro che dobbiamo rispettare, cari amici. I nostri antenati sono lì. Io ho già detto che no, cimitero nella storia si chiamava giardino. E poi si chiamava anche, quando noi vediamo la parola proprio cimitero, significa la cima della terra. I santi, per esempio, perché non si trovano in tanti santi i nomi africani, indiani, cinesi? Tutti i santi sono sempre dell'Europa. Significa che negli altri continenti non ci sono i santi. Per pregare, colui che prega da una chiesa in cui c'è le ossa di un santo che hanno messo lì, le reliquie di un santo che si trova dentro la chiesa, e colui che va a pregare nel cimitero, la stessa cosa, non c'è la differenza, cari amici. Non sono io che ho scelto l'Italia, non sono io che ho scelto la vita, non sono io che ho scelto la vita. Buonasera amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo. Siamo di nuovo qua, cari amici, perché abbiamo ricevuto dei suggerimenti dagli amici che ci seguono usando il cellulare, perché ultimamente abbiamo fatto un video in cimitero, ma siamo venuti di nuovo a fare la sintesi di quello che abbiamo parlato, cari amici, perché ora voglio spiegare perché la nostra presenza in cimitero. Allora, io dicevo che no, il cimitero che noi vediamo, questo luogo, nella storia si chiamava il giardino. Non è per niente, né alcuni libri sacri hanno scritto che l'hanno sepolto nel giardino della sua casa. Per dire che la parola cimitero è un luogo sacro, un luogo che si deve rispettare. Per questo siamo qua, per rivalorizzare questo luogo, per dare valore a questo luogo che ogni tanto noi lasciamo così. Stiamo chiedendo di non lasciare questo luogo così, perché il cimitero è un luogo sacro, è uguale come colui nelle chiese, nelle moschee, nelle sinagoghe. Colui che prega, come abbiamo parlato, colui che prega da una chiesa è uguale a colui che prega in cimitero. Possiamo provare, possiamo dimostrare per capire che è la stessa cosa, cari amici di Giulio. Perché sto dicendo così? Innanzitutto la parola cimitero, quando vediamo la parola cimitero significa la cima della terra. Per questo le persone andavano a pregare lì. Ci sono anche Cristo, voi sapete dove si parla della montagna di Getsemani. La montagna di Getsemani, che cos'era? Era un cimitero, era un giardino di Getsemani. Il giardino di Getsemani era proprio un cimitero, come oggi, come in questo luogo che siamo qua, cari amici. Non preoccupatevi, ora voglio dare ancora un altro suggerimento per dire che no, questo luogo giustifica veramente il cimitero. Colui che prega dentro una chiesa e colui che prega al cimitero, la stessa cosa. Ora voglio dimostrare, cari amici, dovete capire, conoscere questa conoscenza, bisogna fare solo essere un po' attenti per capire le cose. Per esempio, vi do l'esempio, quando si parla della chiesa, quella chiesa di Sant'Andrea, San Francesco, sapete che cosa risulta? Dentro lì hanno preso i reliquie
di San Francesco hanno messo dentro. Le reliquie significa i resti del suo corpo, mettendo dentro la chiesa, direttamente la chiesa diventa come un cimitero, uguale. Cari amici, dovete capire, per questo noi stiamo parlando, per dirvi che di essere sempre collegati con i nostri antenati che sono in questo luogo, i nostri antenati che ci hanno lasciato. Cari amici, come funziona? L'uomo quando viene qua sulla terra, innanzitutto abbiamo due universi, l'universo visibile e l'universo invisibile. Prima che l'uomo viene qua sulla terra era dall'universo invisibile. Nascendo qua sulla terra viene a compiere una missione. Cari amici, non sono io che ho scelto l'Italia, non sono io che ho scelto la vita. Mi sono deciso di essere felice e fa bene alla mia salute. Allora, quando finisce la sua missione, noi vediamo la morte, che sono i morti. No, non è così. Quando finisce la sua missione, torna nell'universo invisibile dove era prima. Io avevo dato anche l'esempio per dire che no, se io prendo l'acqua sporca, butto per terra, quella acqua lì entra e poi lì sotto la terra si fa filtrare l'acqua sporca e poi sotto esce l'acqua pulita che si può bere. Per dire che anche i nostri antenati sono stati sepolti e poi sono nella terra e sono stati purificati, perché nel mondo invisibile i peccati non possono entrare lì, nel mondo invisibile di Dio. Cari amici, i peccati non possono entrare lì. Prima di entrare lì si passa alla purificazione. Per questo siamo qua, per dirvi, cari amici, di essere sempre collegati con i nostri antenati. Non è per niente, da una delle mie canzoni io avevo cantato così: Dio Padre buono, Dio d'Abramo, Dio di Isacco, Dio di Giacobbe, Dio dei nostri antenati. Ok, per dire che dobbiamo essere sempre collegati con i nostri antenati, cari amici. Voi sapete bene, in Africa, secondo la nostra tradizione, quando una persona muore, qua sulla terra si dice muore, ma quando la persona ritorna nel mondo invisibile, cosa si fa? Tutta la famiglia, gli amici, quando vanno in cimitero, i membri della famiglia cominciano a parlare prima di seppellire, di mettere la terra, cominciano a parlare per dire che no, dove tu sei andato, di non dimenticarti, anche noi qua siamo sempre connessi con te, vedi che dopo noi daremo il tuo nome ai nuovi nati per ricordare sempre di te, di non dimenticarti, vedi, questa è una conversazione con quelli che sono nel mondo invisibile. Io sto chiedendo sempre, quando si va in cimitero, perché si porta i fiori? Si porta i fiori per andare a parlare con loro, di non soltanto portare i fiori senza sapere, no, bisogna sapere, bisogna sempre essere in collegamento con loro. Loro sono, come posso dare l'esempio, avete visto questo l'albero, cari amici, loro sono come le radici di un albero. Allora le radici dell'albero l'albero è sempre connesso ai suoi radici, perché quando si taglia le radici l'albero non può vivere. Anche la nostra vita qua sulla terra, siamo connessi con i nostri antenati tornano ogni tanto per parlare con noi. Che cosa succede ancora? Da una famiglia, per esempio, sempre in Africa, quando ci sono tanti problemi nella famiglia, non c'è la pace, le malattie, tante difficoltà, i membri della famiglia si riuniscono e decidono di andare in cimitero per parlare con i loro, per dire a loro, presentare a loro tutte le loro difficoltà. Quando arrivano lì cominciano a parlare: oh caro zio, voi che ci avete lasciato su questa terra, vedi in questo tempo, in questo periodo, le difficoltà che abbiamo, e così siamo venuti da voi per dare a voi tutti i nostri problemi, per trovare la soluzione. E poi quando tornano a casa durante la notte uno può anche sognare, si dice no, per avere la soluzione a quel problema dovete fare così, e seguono esattamente, poi trovano la soluzione per dire che quelli lì sono sempre connessi con noi, cari amici, di non abbandonarli lì.
Cimitero è un luogo sacro, come le chiese, come le moschee, come le sinagoghe, luogo sacro che dobbiamo rispettare, cari amici. I nostri antenati sono lì. Io ho già detto che no, cimitero nella storia si chiamava giardino. E poi si chiamava anche, quando noi vediamo la parola proprio cimitero, significa la cima della terra. È un luogo in cui c'è la santità, è un luogo in cui si può pregare, è come la montagna. La montagna è anche cima della terra. I nostri antenati andavano a pregare nelle montagne, perché nella montagna, avevo già parlato, c'è una energia pura, perché la montagna, quando noi vediamo le montagne, sotto le montagne ci sono di più, sono dei vulcani, significa che la montagna è come simbolo del cuore, dentro il cuore c'è l'energia, l'aria che noi respiriamo e fa entrare l'energia, la luce dentro l'uomo. Perché dicevo così? Quando ho detto che no, l'anima quando viene qua sulla terra, l'uomo che noi vediamo, l'uomo è un vestito, come mi vesto così, la pelle che noi vediamo, questa qua, il corpo fisico, è solo un vestito, il vero l'uomo è dentro. Allora, quando l'uomo viene qua sulla terra, vedi che Dio è Dio. Dio ha messo dentro l'uomo tutte le capacità, anche la capacità divina. Allora, la capacità divina di Dio è dentro l'uomo, ma nella sua anima. Per questo, ovunque che l'uomo vada, tutte le cose che l'uomo fa, l'anima è lì per vedere, l'anima vede. E l'ultimo giorno è l'anima che giudicherà l'uomo. Perché l'uomo non può mentire all'anima, l'anima ha visto tutto quello che l'uomo fa, perché l'anima conosce il presente, il futuro, il passato, vedi? Perché? Perché ci sono alcuni uomini, quando noi vediamo sono nati su questa terra, non è per loro la prima volta di nascere qua sulla terra, la reincarnazione esiste, l'uomo può nascere anche 77 volte qua sulla terra, Ci sono delle stadi che passiamo, nasce, muore, saliendo, fino a quando arriveremo a un certo punto che Dio lui stesso sa nella sua propria organizzazione. Ma quello che io vi sto chiedendo, cari amici, di rivalorizzare i cimiteri, di essere in relazione con i nostri antenati, di non abbandonarli, Cari amici, amici di Giulio, e questa è la sintesi di quello che noi abbiamo parlato in cimitero, malgrado che il video, l'audio è un po' bassa, ma ho ripetuto qualche parola, quello che abbiamo parlato lì, che nel cimitero è un luogo sacro che bisogna rispettare, bisogna essere in contatto in relazione, il collegamento con i nostri antenati. E questa che ho portato stasera per parlare con voi, cari amici, amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo. Cari amici, seguite bene gli insegnamenti, quelli che avevano dubitato per dire che no, perché Giulio si deve andare a pregare nel cimitero. Io ho dato l'esempio per dire che nelle chiese, la chiesa di San Giacomo, quelli che sono dentro lì sono le osse proprio di San Giacomo. Significa che quella chiesa è trasformata come un cimitero, come un cimitero dentro la chiesa. Per questo le persone quando pregano lì, la stessa cosa che le persone vanno a pregare nel cimitero. Posso dare un esempio per farvi vedere che è la stessa cosa. Per esempio il battesimo. Qual è la differenza c'è tra il battesimo che si riceve dentro una grande fiume e il battesimo che si fa dentro la chiesa nel bacinella, si butta l'acqua sulla testa? Vedi? Sono la stessa. Qualcuno può dirmi sì, sono la stessa cosa, ma è la stessa anche per pregare. Colui che prega da una chiesa in cui c'è le ossa di un santo che hanno messo lì, le reliquie di un santo che si trova dentro la chiesa, e colui che va a pregare nel cimitero, la stessa cosa, non c'è la differenza, cari amici. Ma quando gli europei sono arrivati in Africa, hanno portato l'Evangelo, hanno interpretato male per dire agli africani di lasciare i morti, di seppellire i loro morti. Ma questo versetto della Bibbia avevano interpretato male, perché anche Cristo lui stesso aveva compassione dei morti, per dire che
non si poteva lasciare i morsi. Le persone hanno interpretato male questo versetto per dire agli africani di lasciare i loro antenati, di non pensare ai loro antenati, ma quando si viene qua in Europa si vede che no, ci sono delle mosee, ci sono delle chiese ovunque, mettono sempre degli antenati dentro lì, significa si ricorda sempre di loro, cari amici, diciamo comunque la verità. Per questo anche io voglio approfittare per parlare il discorso dei nomi, quando si cammina ovunque, i santi per esempio, perché non si trovano in tanti santi i nomi africani, indiani, cinesi? Tutti i santi sono sempre dell'Europa, significa negli altri continenti non ci sono i santi. Ultimamente che hanno cominciato un po' a fare qualche cosa per cercare di dare alcuni nomi, ma quasi 97% dei santi sono sempre dell'Europa. È normale, significa che gli altri paesi non hanno i santi. Cari amici, dobbiamo aprire gli orecchi per capire bene. Il discorso dei nomi, anche quando parliamo dei nomi, diciamo la verità, cari amici. Quando si prega, noi dobbiamo pregare i nostri antenati. Quando noi diciamo Abramo, Isacco, Giacobbe sono i nostri antenati, perché sono africani, noi dobbiamo pregare i nostri antenati. Perché se io prego per esempio San Giacomo o San Francesco, io per esempio se prego San Francesco, allora San Francesco era un europeo italiano, significa che lui per rispondere tutte le benedizioni e le grazie, se vuole rispondere dall'Italia, non dal nostro paese, vedi? Bisogna pregare i nostri santi e così la benedizione, tutto l'aiuto porta nel nostro paese. Perché l'Africa è povera? È una cosa anche così, perché in Africa si prega di più, ma come si prega dei santi europei, tutta la benedizione, tutta la ricchezza avviene qua in Europa. Per questo ci sono i ragazzi che fuggono in Europa, che fuggono dall'Africa per venire qua in Europa. Perché? Perché avevano pregato i loro santi dell'Europa, e i santi hanno mandato tutte le cose qua, tutta la benedizione, tutte le tante buone cose hanno mandato qua. Per questo noi stiamo venendo qua, perché qua che c'è la ricchezza che noi abbiamo pregato. Vedi, l'Africa continua sempre a sostenere l'Europa, a 1000% l'Africa sostiene sempre l'Europa, che sia nelle cose, i minerali che sono stati rubati, l'Africa sostiene, che sia nelle preghiere, l'Africa sostiene sempre. Vedi dove stiamo andando. A me sarò molto contento se si comincia anche a dare dei nomi. Ci sono anche delle persone di buona volontà, dei santi cinesi per esempio, non hanno i nomi qua. Vedi, cari amici, io mi ricordo un tempo così, un presidente dell'Africa diceva che no, dobbiamo ritornare comportamento secondo l'usanza dei nostri antenati. Forse aveva ragione, perché quando si torna secondo le abitudini degli antenati si può avere il progresso. Io do l'esempio, la Cina oggi che noi vediamo, la Cina qua è sviluppata. Se vai in Cina lì, quante persone tu troverai con il nome dell'Europa qua? Vedi, quante persone? Può essere anche 5%. Ma se tu vai da un paese africano, tu trovi i nomi dell'Europa qua, 95%. È di là che c'è l'errore. Dobbiamo noi tornare a vedere i nostri antenati, come si chiamava, io mi chiamo Ekombe, Giulio, che voi vedete lì, anche nella mia lingua si dice Zulu, è la stessa cosa, cari amici, dobbiamo stare molto attenti, Cosa? Dobbiamo vedere, essere in collegamento con i nostri antenati, non gli antenati degli altri. Perché se siamo in collegamento con gli antenati degli altri, portano tutta la ricchezza da loro, non da noi. E così noi preghiamo, non troviamo, la soluzione non arriva subito. Perché? Perché stiamo pregando gli antenati degli altri, stanno portando la soluzione dal loro paese, dalla loro origine. Cari amici, siamo sempre collegati, di essere collegati con i nostri antenati. E questo è il messaggio che abbiamo voluto ripetere questa sera. Cari amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo, io vi chiedo sempre, cari amici, di commentare, di dare anche i vostri suggerimenti, e così ci aiuta noi per fare gli altri video, per informarvi, aprire a voi la mente e capire come il mondo sta andando, cari amici di Giulio e dell'Italia.
di non dimenticare colui che non ha fatto ancora l'iscrizione, può fare l'iscrizione dal nostro canale per sostenere il nostro canale, cari amici. Io vi sto chiedendo, vedi, ogni tanto, una volta avevo parlato, se nel nostro canale si parlava delle parolacce, a questo tempo si doveva avere tanti iscritti, ma come noi non parliamo delle parolacce, parliamo delle cose vere, la verità, cari amici. Io vi sto chiedendo, cari amici, di consultare il nostro canale, di vedere video anche della musica, cari amici. Noi non soltanto parlare che noi parliamo, facciamo anche la musica. In tutti i modi cerchiamo sempre a rendere il mondo migliore per tutti. Ogni uomo che lavora nel mondo per il progresso di tutti, la sopravvivenza, per il progresso di tutti, la sopravvivenza. Non sono io che ho scelto l'Italia, non sono io che ho scelto la vita. Non sono io che ho scelto la vita. Lasciami cantare canzone d'amore per dare la vita a tutti. Non sono io che ho scelto l'Italia, non sono io che ho scelto la vita. Mi sono deciso di essere felice e fa bene alla mia salute. Guardando le cose positivamente per trovare il giusto equilibrio. Non sono io che ho scelto l'Italia, non sono io che ho scelto la vita. Arrivederci, cari amici.